Preghiera della Sera Per il tuo figlio pentito tu prepari una festa. Tu l'hai rivestito con l'abito dell'immortalità, poiché tu sei il padre pieno di tenerezza e di perdono. Là dove aveva abbondato il peccato, tu, al modo di Abramo, di Isacco e di Giacobbe, nostri padri della fede, hai scavato un pozzo dove la grazia è in grande abbondanza. Hai aperto la sorgente dell'acqua della vita per coloro che vivono nell'arida valle dell'ombre della morte. Tu trasformi il lutto in gioia, la colpa in consolazione, la legge in strumento di liberazione. Gloria a te, oh Signore. Amen.